Musica Ciao a tutti quelli che ci seguono su Youtube Forza Balerna Buongiorno Buon appetito! Vai, vabbè, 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 vabbè. Vabbè, vabbè, vabbè. Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, vabbè, vabbè. Vabbè, vabbè, vabbè. Bellissimo, vabbè, vabbè. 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 Vabbè, vabbè, vabbè. Vai, vabbè. Vai, vabbè, vabbè. Buona, buona, buona. Buono, buono! Fuori gioco! Fuori gioco! Alzi la panchierina adesso! Fuori gioco! Fuori gioco! Fuori gioco! Fai niente ragazze, dai! Vai Balerna! Da Balerna! Fala! Fala! Bravo! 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 Fala! Fala! Ehi! Ehi! Dai, faccio guardare il fuorigioco! Dai, vai! È nato da un fuorigioco! Vai Balerna! Raga! Vai ragazzi! Capite mezz'ora, dai! Forza! Dai, non mollate! Calma ragazzi! Calma ragazzi! Calma! Mi arriva un altro dietro molli! Ce l'hai, ce l'hai lì eh! Via! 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 Perfetto è gia lì, via! Scilio, puoi fare una fijlee! E' fischiale lì, unreasonable eh! Qui a fare uno, ca quellere! Qui si era? Si è eleg准 Di metà! Buntica! Buongiorno! Vihan de la terrenata! Si! Un示�te! dai ragazzi continuiamo così dai oh ma dai rientra un pazzo, si rientra, rientra un pazzo, si rientra un pazzo, si rientra un pazzo, si ritenerà un pazzo. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti